porta del mio box perché vi volevo far sentire la mia Dorsoduro per la primissima volta. Tra un mese esatto potrò guidarla, quindi aspettate 30 giorni come sto facendo io per poterla vedere realmente in strada. Comunque non perdetevi i prossimi video perché saranno pieni di novità. Seguitemi! Spero che questo breve video vi sia piaciuto, lasciatemi un like e iscrivetevi al canale. Ciao!